a me mi ricordo per cui sei che quando traballavo avevo la gomma di leva che funzionava e boas che aveva continuato perché sono sì che ero i vecchi ricordi la ruston era niente la chandro la chandro la chandro la chandro la chandro Grazie per la visione Grazie per la visione